Il tempo del tuo ultimo passaggio è di 2.27.05 Hai appena segnato il tuo miglior giro Il tempo del tuo miglior giro Il tempo del tuo miglior giro Il tempo del tuo miglior giro Buono il tempo che hai registrato nel secondo settore. Buono il tempo che hai registrato nel secondo settore. Buono il tempo nel terzo settore. Buono il tempo nel primo settore. Buono il tempo nel secondo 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 settore. Buono il tempo nel settore. Buono il tempo nel settore. Buono il tempo nel secondo settore. Buono il tempo nel secondo settore. Buono il tempo nel secondo settore. Buono il tempo nel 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 settore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.